abbiamo avuto oltre 1800 presenze fino ad ora e bisogna dire che è significativo il fatto che siamo in un contesto dove c'è una grande università con una grande scuola di medicina, una regione del Veneto che riconosce la bontà e l'eccellenza di questa scuola di medicina che non è soltanto a livello nazionale ma anche a livello mondiale, è considerata una delle migliori. Abbiamo queste istituzioni che hanno collaborato, quindi il Comune, la Camera di Commercio, la Regione ovviamente, e la Fondazione, e la Provincia, l'Università, tutti hanno lavorato a questo progetto di grande valore dove si va a delineare quello che è in questo momento, in questo forum, quello che è l'importanza dell'intelligenza artificiale applicata al mondo della sanità. Importante perché purtroppo è un dibattito molto acceso in questo momento, c'è una normativa europea che appesantisce molto questo tema, il tema dell'utilizzo dell'intelligenza artificiale, quindi bisogna lavorare molto, però la cosa sorprendente è che abbiamo visto che oltre una decina di aziende, un 10% delle aziende presenti sul nostro territorio hanno già applicato dei progetti di intelligenza artificiale e c'è un altro 15% che sta già lavorando per introdurre in maniera molto avanzata queste tecnologie.